No raga, però a me questa cosa qua mi ha proprio rotto le palle, cioè. Raga, ma dove siete? Oh! Ci eravamo lasciati con i primi profumi dell'autunno e piano piano la montagna inizia a sfoggiare i suoi colori caldi. Dall'altopiano dei 13 laghi, sotto un'incessante pioggia sottile e una fitta nebbia, arriviamo ai piedi di un invisibile Monviso che si concede solo a piccoli sorsi. Ma ritorna infine il sole e riscendiamo a valle tra gli aromi delle tisane di Valverde e le ottime birre dei ragazzi dell'officina antagonista di Melle. Arriviamo quindi alla locanda del silenzio, immersa nell'affascinante scenario della Val Maira, tra tomini freschi, storie occitane, patate e verdure a chilometro zero. Il vento ci spinge fino al rifugio Fauniera, che ci regala un'alba indimenticabile. Le valli incantate e selvagge delle Alpi Cozie sembrano appartenere alle Dolomiti e lo sguardo si perde nell'infinito del cielo e nei petali delle rarissime stelle alpine. Scendiamo verso Sambuco e da lì ripartiamo alle prime luci del sole. Una tappa tutta in salita ci porta all'antico santuario di Sant'Anna di Vinadio, tra i più alti al mondo. Con nuovi compagni di viaggio arriviamo ai laghi d'Aver, prima di essere accolti da Katy e la piccola Azzurra al rifugio Malinvern, all'ombra della minacciosa parete nord del monte omonimo. Da lì una vecchia strada militare ci conduce alle terme di Valdieri, tra i tanti laghi d'alta quota. Il giorno dopo incontriamo i simpatici gestori del rifugio Morelli Buzzi, da cui proseguiamo verso la diga del Chiotas. Al cospetto del temuto Monte Argentera trascorriamo la notte nel bivacco invernale del rifugio Genova. Dai ragazzi, dove siete? Uscite! Dai, basta con sti scherzi, maledetti! Ah ah ah!